Buonasera, eccoci. Buonasera a tutto popolo san costanzese, ben arrivati e benvenuti. Chissà quanta strada ho fatto. Tantissima strada, tantissima. Un bel applauso a voi stessi medesimi che stasera siete qua ad applaudire. Facciamo un tuffo nel gruppi dialettali delle Marche. Esattamente. Grazie alla Proloco di San Costanzo, in modo particolare al gruppo dei giovani che da qualche anno è entrato all'interno del consiglio direttivo della Proloco di San Costanzo, sono 3 anni che si organizza il San Contest, infatti vedete nel fondale stagno, no, la scritta San Contest, perché per i primi 2 anni abbiamo cercato di coinvolgere i gruppi giovanili locali, mentre quest'anno su proposta del nostro carissimo e da ormai diversi anni concittadino Nicola Gaggi della Borghetti Bugaron Band, abbiamo pensato di evolverci e di passare alla canzone dialettale con questo festival che si chiama Soundfield Gas. No, Soundfield Voce. Soundfield Voce. Quindi mi raccomando, Flavio, alza i microfoni a palla, l'impianto potente, perché si chiama Soundfield Voce. Se tieni i bassi, microfoni, non si sa niente. Sì. No? Sì. Giusto? Noi abbiamo da parlare in italiano o in dialetto? Noi abbiamo da parlare in dialetto, perché no, si da San Costanzo, così capiscono un po' tutto. E un po', facciamo un po'. Allora, un po'. Tu parli italiano, io parlo il dialetto, va bene? Facciamo così. A posto? A posto, va bene? Allora, okay. Cominciamo a presentare i gruppi. Bando che avremo... le ciance. Esatto. Dai, presenta. Su. Allora, passiamo ai gruppi che avremo questa sera su questo palco, in questa location tra l'altro particolare. Il primo gruppo che si esibisce sono Duccio e i Sonador d'La Guassa. Il secondo gruppo si chiamano Champagne e Ghianda. Spazio la pubblicità. No. Champagne e Ghianda, ragazzi. Il terzo gruppo che avremo su questo palco è la Cantina del Jack e poi chiuderemo con un gruppo che ormai noi consideriamo anche locale, che è la Borghetti Bugaron Band. Vorrei quindi vorrei invitare sul palco Duccio e i Sonador d'La Guassa. Avanti, un bel applauso ragazzi, non vi vergognate, dai che si entra di noi. Avanti i primi suonatori, che venghino i suonatori. Dov'è? No. Arrivano? Eccoli, un bel applauso, eccoli, ragazzi, guarda, forza! Che bei strumenti. Non siate timidi. È un basso tuba quelle? Boh, non mi sa che un basso tuba. Sì. Roba grossa. Vedi, che roba, bella, guardate, che roba colorata. Ci sono anche colorati. Grandi, benissimo. Cominciamo subito col botto, direi, perché Duccio Alessandro Marchi, che è questo signore qui di fianco a noi con questo bellissimo cappotto, complimenti. Grazie. È un cantautore urbinate noto al pubblico degli anni 90 per la sua famosa band Duccio e le birre medie. Già, insomma, il titolo la dice lunga. Qualche birra media c'è voi, comunque, anche a me chiesto. Messaggio per gli spillatori di birra. Subliminale. È vero. La vai a pia tu dopo? Sì, la vado a pia io. A posto, allora. Per me la vado a pia. Okay. Loro fanno stagno musiche demenziali a tratti filosofiche. A tratti però, a tratti. Per carità, l'ho scritto io, Duccio. Non esageriamo. Speriamo che siano stretti. Hanno reso questo gruppo un'icona del Montefeltro e non solo. Nel 2005, dopo qualche anno d'esperienza sui palcoscenici teatrali, Duccio ha fondato il gruppo Duccio e i Sonador d'La Guassa, composto assieme ad altri 2 collaboratori che arrangiano ed arricchiscono i suoi brani dialettali. Abbiamo il maestro Andrea Giovannelli alla fisarmonica. Che stasera non c'è, e abbiamo Lorenzo Fabbri dei Champagne Ghianda, gentilmente prestatoci. Scusatemelo. Ma tanto in guardi, c'è la fisarmonica, tu presenti. Perché quella qua è, scusa. Ah, c'è? Certo. Allora il nome è diverso, Vediamo se adesso ci prendiamo. Dai. E Luca Silvestrini, a tutti conosciuto come Silver, al basso tuba. Un bel applauso ragazzi, dai. Lì ci abbiamo preso. Bene. Da questo trio nascono serate di folklore e recitazione che contribuiscono al sano e genuino divertimento del pubblico. Quindi noi scendiamo, perché questa sera protagonista è la musica e i gruppi, e quindi a tutti voi il primo gruppo del Soundfield Voice, il gruppo Duccio e i Sonador d'La Guassa. Un bel applauso, via! Grazie! Grazie per la fiducia. Allora, noi cantiamo in dialetto, siamo di Urbino e cantiamo nel dialetto d'Urbino, ma ovviamente ci sono delle differenze col dialetto qui della vostra zona, ma però è anche facilmente comprensibile, non è molto diverso, penso.
e parliamo un po' di tutte le cose che succedono nei paesi, nei posti come questo, e suoniamo, cantiamo in dialetto, ma soprattutto anche cantiamo in dialetto, ma soprattutto anche suoniamo in dialetto. E questo è fondamentale. Noi abbiamo degli strumenti che suonano in dialetto, sì. Nel senso che se ogni tanto scappa fuori qualche stecca così, non ci fate caso, avete visto in campagna come capita, uno lavora, guarda, gli strumenti, capito? È così. E quindi non ci fate caso. Cominciamo subito con un pezzo abbastanza tosto, abbiamo appena mangiato, quindi una canzone che parla del mangiare, dei piatti un pochettino tipici che ci sono in tutte le zone, anche da noi, anche naturalmente anche da voi. Ma quello che è interessante è il ritornello, che è facilissimo ed è direi fisiologico, e lo potete cantare insieme a noi. È facilissimo e recita: che cuc, che cuc, che cuc, magna le fav e caca le buc. È facile, no? Voglio chiaro, dire. Cazzo. Ed è così. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. La marietta magna la cutuletta, e la netta il cunili porchetta, Barabin quattro tasse lupin, e Pepin magna anche il tablin. C'è Carluc magna le canabuc, il vinat quel che magna che cuc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Vai Lollo! La Luciana magna la bagiana, l'Adriana la gallina nostrana, Bagulet e il padding salumbet, e Ginette quattro piatte caplet. C'è Carluc magna le canabuc, invinat quel che magna che cuc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Magna la curadella, e l'anella magna la passarella, su di con quattro piatti fischion, e Pepon magna tutto il ciablon. C'è Carluc magna le canabuc, invina quel che magna che cuc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Tiritella aveva bua, era bel monere sua. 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 E che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, magna le fave, e cacca le buc. Che cuc, che cuc, che cuc, che cuc, che cuc, che cuc, che cuc. Grazie, grazie, grazie. Ste strumenti consuma. Come avete sentito, sono vecchie filastrocche che poi un po' le hanno sentito, ogni paese c'è il suo, Urbino, questa è una filastrocca abbastanza famosa. Invece la prossima canzone, perché il dialetto naturalmente si sposa molto bene con questi ritmi popolari, no? Tarantelle e anche valse. La prossima canzone si intitola Ginjo al mar. Oramai è finita la stagione di andare al mare, no? Però per gli urbinati andare al mare è sempre stato un grosso problema. Diavle. Perché la strada è brutta e poi
poi il mare, una volta si andava con tutti i mezzi, col postal, cioè la corriera, esatto, con la bicicletta, con la lambretta, e questa canzone parla di quei tempi, con la littorina. C'era, fino all'86. Gingio al mar, una canzone che c'ha un prologo che apparentemente non c'entra niente. È in cempio le donine d'una volta. No, no. Però Silver McMahon mi fa fe brutte figure. Vada a discorrere. No, io c'è qualche parolina un pochettino. Quando c'è la parolina te dici bip, va bene? No, sì, È in cempio le donine d'una volta, quelle che facevano la spesa sala sporta, va ricordato? Pulivne casa, favne da bagnè, e il resto della giornata erne per te. Adesso le donne c'han tutte un grande fe. Per prima roba c'è da già l'avrei. È vera. Per questo non spoldi niente, neanche brave. Sì. Ma per il resto la situazione è grave. Grave. Sì. Ah, ecco. Saria cioè che loro tra gira mista, o c'han l'appuntamento all'estetista, e il parrucchier, e il fitness, la palestra, e il psicologo che armulisce la testa, andare a fare shopping, mettiamo, non lo so, alle Befane, sì, con la micca, e tu sei sempre solo e senza ficca. Bip. No, dai, detto fa rima. No, fa rima. MFF figura c'è il bordeggio. Sa c'è. Portano i pantaloni e fanno business, ma peggio di tutti, credetemi. E quando si fissen, canda fe senza me la bronzatura, perché se no fa un brutta figura. Allora tacne fe una nuierina. Dal sabato sera alla domenica mattina, fin quando non le porti giù a marina, se no sal... Te dan la passarina. Farima. Su ste problema lasciam perda, ho fatto una canzoncina. Vi prego tutti quanti di ascoltar, sapete come si intitola? Gingio al mar. Grazie. In urbin semincolina, respiram l'aria più fina, anche quando è ferragosto, se sta bene in celle mosche, pro d'inverne sal frecce, e ne facile sverne, la rosina al mes de maggio, pensa affitto ma le spiagge, quando arriva il mes di giugno, la rosina piagne e rugne. Rugne! Spiega. Voce del verbo rugnire, che da noi vuol dire lamentarsi, forse anche da voi. Sì, rugne. No? Rugne, e fa da così. Gingio al mar! Gingio al mar! Che ploia! Gingio al mar! Dai, gingio al mar, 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 sa la corriera. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar fino a stasera. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, sa la corriera. Ce vedemmo al mercatal, alle sette parte il postal. Le mutanze tal costum, se non il cul c'è da rosum. Spiega. Perché? Allora, una volta non era mica come adesso che c'era il costumino di microfibra o di Gore-Tex sintetic o di cotone. Una volta c'era o la filanca o la fustagna. Jesu Maria. E quando andavi giù al mare, se tante volte ti rimaneva un granellino di sabbia, come si dice, tra la coscia e il corpo, Jesu Maria, o tra il sesto e la natura, per le donne, tornavi so che essere come un mostro dal rosume. Jesu Maria. Allora, cosa si faceva? Si metteva sotto il costume. Sotto il costume si metteva la mutanda di cotone, la map. E sopra il costume, e si partiva per la seconda strofa. E vai! In Urbin c'è la cultura, le bellezze della natura, certe sere fa di tramonto, credme pure la fin del mondo, pro d'inverne vel dicer. En freppela fa la neve, la rosina al mes de maggio, pensa ancora male spiaggia, quando torna al mes de giugno, la rosina ancora rugne. Gingio al mar, Gingio al mar.
Jim, Jim. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, c'ha la corriera. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, fino a stasera. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, c'ha la corriera. C'è le vena al mercatal, alle sette parte il pustal. Se non il culce da rosso. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, c'ha la caretta. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, c'ha la lambretta. Gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar, gingio al mar in bicicletta. La rosetta, salsalam, l'ombrellone, l'asciugaman, una gluppa, una spalla. E la rosina? La rosina monta in canna. Grazie mille, thank you very much. Roba da chiodi. Thank you very much. In questa breve performance di apertura di questo bellissimo festival che è diventato un pochettino ormai itinerante, speriamo di portarlo sempre più nella nostra provincia, in molte zone. Sì, perché, verso la riviera, verso l'entroterra. Sì, un po' dappertutto. Le gallerie. Perché il dialetto è bello e dobbiamo mantenere le nostre radici, le nostre origini e anche e soprattutto quello che si può dire in dialetto non si può dire in nessun'altra lingua, voglio dire in italiano, no? Per esempio, però, si lega con le tradizioni, ma si lega anche con le cose più attuali il dialetto, no? Per esempio, noi abbiamo fatto una canzone, io ho fatto una canzone che è anche una... Adesso sapete che ci va di moda MasterChef, tutte queste cose. Sì, è una ricetta. E non è solo una ricetta, ma è anche un referendum, sì, è vero o no? Tan van de moda. Allora, noi vogliamo sapere da voi se è più buona la crescia o la piadina. Spiega. Voi qui la fate la crescia, la San crescia Costanzo. Sfogliata. Diamine, la crescia sfogliata, la fate? Non so se San. Allora, da Urbino, Urbino c'è la crescia sfogliata. La piadina è molto buona. Allora, chi vota per la piadina, alzi la mano. Ah, vedi? Cazzo, no, cioè, è tutti vegetariani, ma però non avete paura di votare, dovete votare. Vota, alza la mano. No, deve fare il referendum. Chi vota per la crescia, alzi la mano. Vedi, allora, vedi. E qui la Romagna è distante, vince la crescia. Naturalmente, come in tutti i ristoranti, i referendum, ci sono molti astenuti. Questo qui ormai è diventato normale. Perché vuol dire mai comunque, a parte questo, noi abbiamo capito che in realtà... Non è importante se è più buona la crescia o la piadina. Però il distrutto fa la sua parte. È il distrutto, esatto. Io, Mark Mande. Noi abbiamo capito che è importante che sia buona chi la fa, la crescia o la piadina. Prima veda. Cioè la solita rosina, quella di prima. Questa rosina è la tua parente, la tua amica. È come il signor Rossi. Esatto. Per fè la crescia. In Romagna, per fe prima, senza il pan, fan la piadina. In Urbin, che non han prescia, fanno il pan e anche la crescia. In Romagna, fan la piadina, sol salacqua e la farina. L'Urbinat, che più gusut, c'è met l'om e anche il distrut. O la crescia o la piadina, la prepara la pepina. Ciacca tut sarrasagnol mentre canta sta canzone. Per fe la crescia e nave prescia, che sa la prescia e fe la crescia anca la prescia. Vole su tem, se no la crescia t'armanti dem. Per fe la crescia e nave prescia, che sa la prescia e fe la crescia anca la prescia. Vole su te, se no la crescia t'armanti dem. La piadina en feltum è famosa in tutto il mondo.
La micrescia è men famosa, ma una mucchia più gustosa. E la piadeina ave penso tu, e specialmente sal prosciutto. E la crescia specialmente è anche buona, senza niente. O la crescia o la piadeina la prepara la rosina, smena il cul mentre la fa e noi altri li guarda. Per fe la crescia e nave prescia che sa la prescia, e fe la crescia anche la prescia vole su te, se no la crescia t'armanti dentro. Per fe la crescia e nave prescia che sa la prescia, e fe la crescia anche la prescia vole su te, se no la crescia t'armanti dentro. Per fe la crescia e nave prescia che sa la prescia, e fe la crescia o no anche la prescia vole su te, se no la crescia t'armanti dentro, t'armanti dentro, t'armanti dentro e mangi niente. Grazie. Per fe la crescia è roba da spranga anche da fascetta. Semo, se tu ste cresci dici una fan da Madonna. No, perché sono arrivato tardi. Complimenti alle cuoche, perché lui non ha mangiato, ma io ho mangiato. È vero, no, mi hanno detto, sì, veramente. Un applauso allo staff, veramente, eccezionali. Benissimo, adesso è giunta l'ora di parlare un po' d'amore. Ah, beh. Questi qui sono degli stornelli in dialetto. Ma allora costa i soldi. Dedicati. Ah. Finiti i soldi, finito amore. Casi tua. Quella la facciamo dopo, la badante. Sì. La badante la facciamo dopo. Arriva la badante. Comunque, a parte questo, ogni fiore una storia d'amore. Questo è un abito che io ho fatto con un impermeabile vecchissimo e dei fiori che ho raccolto alla festa della Madonna del Giro. Non so se c'è anche da voi qui. No, ci deve, di la festa della Madonna ci deve essere dappertutto, no? Finite il giro, E così è nato questo vestito. E gli stornelli fanno così, parlano dei fiori e parlano d'amore. Fior della ginestra cantava la notte sotto la tua finestra, cantava e mi aspettavo una risposta, mi è arrivato soltanto un vast la testa. Fior della mimosa, ragazzi le rablina la mirosa, Marcor la volta che mi ha dato un bacio, e il fidanzato mi ha dato un scrull de schnat. Fior della lavanda, ma il cori subidisce non se comanda, ma il cuore non se comanda e subidisce. Credme un lavoro da xe, manc male bish. Grazie. Che bel lavor, arcoia i fior, che bel lavor, arvenda i fior, che bel lavor, arcoia i fior, mol più bel fior, è il fior dell'amor, fior de spighetta, me sei innamorata della Marietta, molia cidiosa e me dava retta, piagne tutte le notti con una svetta. Fior girasol, te vrie bacette il mentre salsa al sol, salsa al sol scondisca in sole rap, mo senza il sal lavora al man trop sciap. Fiore di succa, me senti innamorato una gran mucchia, me senti innamorato mo state sitti,
che fior de sucche in boni sol sen fritti, che bel lavor, arcoia e fior, che bel lavor, arvenda e fior, che bel lavor, arcoia e fior, mol più bel fior, è il fior dell'amor, la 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 la, la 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 la. Più bel fiore, il fior dell'amor. Grazie. Roba da sbranga due volte. Grazie. Oh, è arrivata la badante dietro la piazza. È arrivata? Davvero? Che sei malai, malà. Allora partiamo, eh? Sì. La badante, la badante. È arrivata da distanza, la badam, la badam, blina sfonda, affascinante, la badam, la badam, e ne solo un aiutante, la badante, la badante, me vol ben più d'un amante, lì lava i pagni, cava i telaragni, me porta spas. Senza arrabbias, cusci calzet, me mette il let, me custodisci, lì a me capisci, e come vela moi, però senza vele noi. Bello! La badan, la badan, la badan, te ne la badante, vuole i soldi tutti in contante, ogni tanto la badante, tocca dille provocante, e siccome so ruspante, ho toccato il culmo la badante, però lì la badante, e n'ha fatta ne tante ne quante, ma lasciate un istante. E ne so quante copiante. So di Sprat e Mark Mand ar trovat me na badan. Grazie. Duci sono Tor la Guassa. Che badan. Lollo Fabri alla fisarmonica e Silver Luca Silvestrini al basso tuba. Adesso io vorrei alla voce e parole. Grazie. Adesso io vi vorrei lasciare con una canzone in dialetto sempre che parla di attualità. Quando ho fatto questa, che l'ho finita, meno male. Vado via, però se uno dice bis ne faccio anche un'altra. Se vi piace un'altra. C'è un'altra tre gruppe. Dica adesso. Se lo dice. Ah, se nel ding, niente, in via. Questa canzone che parla d'attualità parla di un problema, secondo me, molto importante per tutta la regione Marche, ed è il problema delle prenotazioni, delle visite, il problema del CUP. È il CUP, centro unico prenotazione. Praticamente quando tu stai male, che devi prenotare, non so, per fare la risonanza magnetica, Jesus Maria, devi fare l'attacco, devi Jesus fare Maria, tutto compagnia bella, che l'appuntamento te lo danno dopo non si sa quando. Ah, boh, due anni e mesi. Sentite come va a finire. Casca i sentimenti. Sì, Diane. Essa capersel, vedi? Dove quanto va? Cascano, si inciampa anche nelle scale. Oh, fede. Ecco, vedi? Allora, diciamo subito che chi vuole ascoltare queste canzoni, le vuole riascoltare un po', può andare anche su YouTube, c'è qualche cosa. Sì. E per esempio Jim Joe al mar, basta che scrive per bene Jim Joe al mar, perché se sbaglia dopo va in quei siti thailandesi, sì, no, ma c'è, no, che non Jim, si sa Jim cosa Joe, che... oppure se metti la prossima canzone Coop Duccio Coop, già. Allora viene fuori questa canzone qui, Jesa Maria, che fa così. Quanto è bello ognuno sa i progress, la sanità, quelle Marche specialmente, tocca fare un monumento. Han trovato un'invenzione per fare le prenotazioni. Basta che chiami Malcup, che funziona che un bijou. E cupat.
ma la grande innovazione è che la prenotazione è nemica fra dos man e fra sette mesi un paradan tocca fè la prevenzione e il san tutti anche teston e per non pensarci più ho chiamato subito il CUP. Ancora occupato. Io sto bene e me do niente, che ha gli stessi appuntamenti. Tanto il giro di 2-3 anni, non mi chiappa qualche malan. È contento un amico mia, che è inutile l'ipocondria. Chiama sempre al lupo al lupo, adesso urla al CUP al CUP. È libero. È libero? Occupato. Mo provo a rispondere. Dopo tre ore più d'attesa, sa la voce quasi offesa, ne risponde la signorina. Lei non ha l'impegnativa, e nel so con se permette, e ne impari saltichet, e poste l'appuntamento, che ce manca scritto urgente. Ha riattaccato. Ho provato e riprovato e so ancora prenotato. Sa ste caste numer verde, ma m'han fatto vedere i sorci verde. Ho da fè la risonanza che è venuta il mal de panza, ma si è rotta anche l'attacco e perciò m'attac mal. Avrei bisogno del specialista e centesimo la lista. M'è venuta una paresi, mi richiama in 3-6 mesi. C'ho la sciolta, me sent mal. Tenga dur fino a Natal, che il culista non c'è più. E due git. Tu l'altro uso. Jesu Maria. Signorina. Ma vaffanculo. Cup, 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 cup. Si è offesa. Dopo sta tribolazione, mandat la prenotazione, vara che combinazione, qua mandat l'estremunzione, m'han portat mal cimiter, c'è da piagna per d'aver, c'era tanta tanta gente, c'era anche un mi parent, che pensava la sument, ma vara che razza di deficiente, e crepat per senza niente. Jesu Maria. Guarda, basta giva pagamento, se guariva in tu momento. È vera. Ora già c'è tra le su per aver chiamato il CUP, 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 CUP. Grazie mille, Donucci, sono torno qua, grazie, grazie. Grazie. E nel dovere grazie. Di prima, hai visto? Grazie mille. Perché la tuba consuma San Litre facendo. Grazie, grazie, arrivederci, a presto e tanti auguri anche ai gruppi bravissimi che suoneranno dopo di me, in bocca al lupo, in culo alla balena, come si dice. Sì. Io tengo per il gruppo dopo. Per il gruppo dopo, che lui rimane direttamente qui. Chi è che sono? I Champagne e Ghianda? Dopo sono i Champagne e Ghianda, che sono anche loro di Urbino, però di un altro... E lì dicono d'Urbino. Per non dire che sono d'Urbino. No. Il comune allora, è di Urbino, ma il loro paese è la Piccagna. La Piccagna, Pagna le tasse a Urbino, però è la Piccagna. La differenza è che Urbino, Piccagna si dice casa e alla Piccagna si dice chiesa. È vero. C'è poca differenza, però per loro è molto importante. Esatto. Senso d'appartenenza. Allora, questa canzone non è un granché, però è una canzone molto particolare perché parla di un contenuto molto speciale. Si intitola Canzone de Merda, quindi questa è proprio perfetta. Voi capirete che non può essere una gran canzone, però parla di un argomento che secondo me nessuno ci ha mai fatto una canzone e nessuno ce la farà mai, cioè sono i vermi quelli che ti vengono nella cacca, no? È importante. Sì, ma da spiegare la storia però. E spiega come la realtà supera di gran lunga la fantasia, perché questa è una storia vera che io la racconto a mo' di cantastorie su questo palco ed è successa ad un dottore in uno di questi paesi, tipo la Piccagna. Che non si sa chi è il dottore, perché? Il dottore non si sa chi è. Il dottore non si sa, Il paese lo potrei anche dire, ma adesso facciamo a meno. Comunque, scrive bene il dottore, però. Schelgal. State a sentire, se vi sembra possibile, ma vi giuro che è la verità. Un giorno una signora che aveva i vermi nella cacca andò di corsa dal dottore per vedere un po', e il dottor s'ha una gran premura,
gli ha prescritto una bella puntura, ma dopo d'una settimana la signora ritornò e il dottore ha cambiato cura, gli ha prescritto un'altra bella cura, ma dopo d'un'altra settimana la signora ritornò. Ropopo, ropopo, piena avermi ancora so, ropopo, ropopo, mamma mia come farò. E il dottor disse: signora, tocca fare le analisi della cacca, e voi fai la figura del patacca, io la guarirò, ma nelle analisi della cacca di tutti i vermi c'era traccia. Medax, e dice il dottor, e non ci pensi più. Passa un'altra settimana, la signora s'ar presenta. Sor dottor, abbia pazienza, piena d'vermi so, ropopo, ropopo, mamma mia come farò, ropopo, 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 ropopo. E il dottor c'aveva parecchia esperienza, ma aveva bella finita la pazienza. Disse: signora, mi porti oltre un po' di merda, la esaminerò. Però aggiunse subito dopo, immediatamente: Markmann, è la merda chiusa in tumbarattole ermeticamente, usi un decibarattol, duce mette ni pumdor. La signora tornò a casa e telefono al dottore: i pomdor interi o plati? Me lo spieghi per favore. E il dottor, pieno di stress, gli rispose: ma gli stessi. Però pensava: ma sta donna, se la chiappi i tira il col. Il giorno dopo la signora si presenta dal dottore con un barattolo di quelli alti così per fare le olive, pieno di merda fino in cima, ve lo giuro, che manca se ci avevano cagato dentro tutti i parenti fino a quei de quart grad, avrei mai potuta riempire, ma di vermi neanche dil, che non c'era manca l'ombra, e la signora se ne andò. Però prima da via disse: questa la tien lei, riportarla non vorrei, faccia ste favor. E il dottore diventa triste, dal nervoso in ciappio visto, gli ha spaccato il vasto la testa e la signora se ne andò. E io non so se ancora in vita, se è malata o se è guarita, so soltanto che dal dottor e si è rivista più. Ropopo, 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 ropopo. Ciao a tutti e grazie! Ciao, grazie! Duce, senatore La Guassa, grazie! Stasera La Guassa è poca, ma comunque... Grazie! Ancora un grande applauso per Duccio e il suonatore della Guassa. Mi sa che abbiamo capito chi è sto dottore, caro Duccio. Mamma mia, che storia! Duccio! Duccio! A nome della Proloco di San Costanzo vogliamo farvi dono di una targa ricordo per ringraziarvi della vostra partecipazione. Grazie a tutti di nuovo e arrivederci, a presto spero, grazie. Grazie a voi di cuore, complimenti. Complimenti. Stagno. Ma tu prima, sì. Scusate,
ma tanto non vuoi dire che c'è Radio Smeralda, siamo online. Tu pensa alla gente che gira per la macchina adesso e non può parlare. Tu pensa che bella roba. E poi ci abbiamo anche un saluto agli ascoltatori di Radio Smeralda. Se andate là ci saranno vi offriranno gadget, tutto. Grazie anche a voi per partecipare a questa nostra iniziativa. Poi siamo in diretta su TV Fano. No, non è diretta. Non è in diretta. Però, quando è che si rivedrà? Fra qualche giorno saremo anche sulle... Allora, per 3-4 giorni tocca sta casa a guardare TV Fano. Lo comunicheremo... Sì. Quando... Mandi un messaggio su WhatsApp. Sul Matita del Mango. E poi, signori, se volete bere e mangiare, c'è tutto là nello stand. Mi raccomando, non siate... Cosa ci ha detto la Roberta? Cosa c'è? C'è. La birra, le hippocorn, le patatine, poi c'è le mazzancolle fritte, ma il panisse alla porchetta. Il panisse alla porchetta, poi c'è tagliolini, fava, la polenta. Signori, la polenta, un applauso. Non c'è la polenta, siamo nel paese della polenta, ma non c'è. Invece siamo anche nel paese dove ci sono personaggi che scrivono in dialetto e soprattutto poesie in dialetto. Quindi vorrei invitare sul palco... Un grande San Costanzese. Veramente, un grande poeta. Un grande amico. Pilu, ovvero è Paolo Pierpaoli. Paolo Pierpaoli, c'è anche fatica a dirle un attimo. Un applauso per Paolo. Un applauso a Pilu. In questo caso accompagnato dalla graziosissima Asia, sua nipote, e Paolo... A te i microfoni. Che poesia ci fate ascoltare? Questa è come... Al microfono però. Aspetta che te lo dico. Questa è una poesia che... Va o non va? Oh, ma sentite no? Questa è una poesia come a giugno quando vanno la scuola. È per la scuola insomma. Pronti, microfoni sono... Sì, no? Oh ragazzi, guarda che io... Regoliamo. Sono bassa. Prego. La stella ci ha messo i guai. Quante fred, Pepi mia, trova presto un buganin prima che nasto fiulin. Mariolina è la falunga. Sinta il mezzo del deserto, tutti è forte e batti dentro. Ce le do, Pepi mia, si arriva a mezzanotte, queste sgappe buonanotte. Ma chi davanti c'è una stalla, vaga veda come messo. Se c'è qualcuno che chiede permesso, bussa pure, non c'è nessuno. Solo un bua da per lui, una carina su una finestra. Guarda un po' che bella festa. Bocca dentro, Mariolina. Sdraito sopra sto baldefiego, invece sopra da coperto, tanto faccio un condoletto. Vedi tu come ti puoi mettere, io porto 30 anni sul mare. Oh, tu dolce avete da scaldare, stanotte nasce il Redentore, tocca fai le sto favore. A mezzanotte, cara il vento, viene fuori la stella, dalla bora viene fuori il garbino. Un vento caldo perché le bambine. Una stella sempre più grossa, se una coda spendo lungo, si poggia sopra il capolungo. Mariolina, cosa succede? Ma chi spoggia fuoco il tetto? Io ti fuori che sono marai, tu arcoi chi lo straccio. Tanto non ci ha visto nessuno, no, che si manca ma chi e ne so con poi già finito. E non vorrei che ci faceva male, proprio manca Natale. E sta un po' zitto, Pep, io ne so che dovrei agire. Ormai ci si ingeste ma chi e non guarda sempre sul tetto, ma che la coda spendo lungo. Ma cosa dici, Mariolina, se la coda tra di noi mi sappiamo un gran magun. E sta un po' zitto, Pepi mia, questa indica la via, ma chi quattro contadini che sta ma chi da vicino. Ma cosa dici Mariolina, sa che la cosa tra di noi? E non sgaggia Pepin, e non fa piangere sto fiolino. Guarda quanta gente viene ma chi, domani vedrai come dirà finire. Un pastor pian salcina e mezzo una cacciolina. E il fornare una cresciolina, e il mastare un filtoftino. Un contadino un bel capone, e il botare un fiasco di vino. Ma qui il malista che la zampugna, ma quanto la finita va la lagna? Che animali è in quella giù? E più alti di cavai. Pepi, ma tu quei butti? E sta zitta, Mariolina la butta solo nella cucina. E non conosci gli animali? Quei tre camei, ere magi, che da mala giù, han visto la stella casca giù. Io te lo dico, animale, ma non proprio alla festa Natale. E beh, come vuoi ne quei malì? Pepin, è nuti per tu fiol, per vedere il Redentore, e daranno qualcosa anche a loro, come han fatto gli altri chi pastor. Mariolina, ma chi sì? Tanto. E non c'è visto nessuno a bocca dentro sta stalla. Tanto non sarà stata quella stella a smuovere così. Noi si indoppò il portino. Se c'è nato tu finì, ma qui è tutto questo così. Pepi mia, tu ne sai, noi ci siamo proprio messi in guai. È finita. Grazie a Paolo, grazie anche ad Asia. Bellissima poesia che...
riascolteremo fra poco in altri momenti altre poesie del nostro bravissimo Pilu. Un grande applauso ancora per Paolo, veramente, che era un po' emozionato, ma credo che abbia superato l'emozione. Bene, io direi di chiamare sul palco il prossimo gruppo, anche perché fate un casino, ragazzi. Volendo. Mamma mia, volendo chiamare, dai. Volendo il suo suonare, oh. Dai. Signore e signori, chiamiamo sul palco gli Champagne e Ghianda. Da Pieve di Cagna, o come dicono loro, dalla Piccagna. Che è una, no? Forza Piccagna, sempre. Sempre. Bene. Piccagna, le... sì sì, qui bene, come diceva il gruppo che li ha preceduti, loro vengono dal comune d'Urbino, da Pieve di Cagna, nascono nell'estate 2008, non si definiscono un gruppo musicale ma un gruppo di amici a cui piace scrivere canzoni inghiandite. Hanno pubblicato due dischi, Try of Lane nel 2010 e El Surchion nel 2014. Attualmente stanno scrivendo nuovi pezzi e sono impegnati nel tour di Sgulfanet, che li porterà verso il terzo capitolo. Le loro canzoni parlano di loro, della loro terra, di storie vere mai accadute nel paese, come dicono loro, di Pieve di Cagna. Chi è il leader di questo gruppo, ragazzi? Bistecca. Bistecca. Chi è quello con gli occhiali? Chi è? Fai di allora, ragazzi. Un po' con... Buonasera a tutti e benvenuti. Per noi è un piacere essere qui a San Costanzo. Due? Basta uno. A me, ma pozzo. Dai un applauso. Da due microfoni. Io farei un grosso applauso agli organizzatori. A tutti. Fantastici. Quelli che ci hanno lavorato. Non guardate noi, che io e Filippo non fa niente. A Nicola Gaggi. Hanno fatto tutti gli altri, quelli che trovate là nello stand. Io e Filippo e niente. E soprattutto ma la pansa de Cirion. Che conosceremo fra poco, ma molti già conosceranno sicuramente. Gli Champagne e Ghianda, dalla Piccagna. Buonasera a tutti e benvenuti. Noi siamo i Champagne Ghianda e veniamo da Pieve di Cagna, un paese tra i grep, tra Urbino, wow, e la heavy Valdezza. Metal. Facciamo heavy metal agricolo, heavy metal sparcito garetto. Con della maionese, della senape e dello strutto insieme. Anche. Purtroppo abbiamo fatto tardi perché i bar dalla Piccagna ma chi a San Costanzo è una mucchia, quindi non abbiamo fatto in tempo a provare i suoni. Facciamo il volo, sentite come si sente. Del calabrone. Ricordiamo che noi non siamo un gruppo musicale ma siamo un gruppo di amici, ma che da sonene buon nessuno. La scusa è per fare birre per stare insieme. Bravo. Alle padelle caldarelle, Sandro De Calaserra, un bel applauso. Vai Sandro! Alla chitarra grossa, questa sera con le corde della Borghetti Bugaron Band, ribattezzata da Salvino I. Bonetti, il Fava. Alla Sbranga Tunin de Kekyok, direttamente dalla Sardegna. Violino Robertino. Alla Fisa. Corco scappeva, sai no,
Pineta Garden. È stato munito di pomodori, basta che inseti retlingurie perché fa mel mados. Se marcia in fammel, se marcia in fammel, fuoni cosa lì stesso, se marcia in fammel, se marcia, ah, perché manca il cacchi cerbi, va bene. Allora ci siamo un po' così, adesso bisogna che ci scaldiamo un attimo, che è di stagione, di stagione. Questa è la canzone, noi nelle nostre canzoni raccontiamo le storie del nostro paese, Pivi di Cagna, e le storie dei nostri amici, le serate, le mangiate che facciamo, e tutte storie incredibili che ci succedono nei greppi, i fossi, sempre di Pivi di Cagna, sempre, hasta la Picagna. Sono delle cene innocue, non ci sono donne, non ci sono problemi. Beviamo sempre acqua minerale, sempre. La prossima canzone, questa sera facciamo i classici, noi ormai sono pure pochi anni, 7 anni. Ma ancora l'avevi imparate, quello ancora, è il problema. Sono 7 anni che facciamo le stesse canzoni e ancora non l'abbiamo imparate. Incredibile. La prossima canzone la dedichiamo a Atos Ricci. Oh quanto bel, quanto bel, oh, che il burdel sa scarminel, me pareva chaparel, invece brev per quanto bel. Due Atos. Bene. Su misura. Per quanto è bello,
c'è vergogna, quando c'è sì tanto sogna. Guarda bene, che brutta è sua scarina. Ma chi è che il burdel? Da chi è il fior? C'è chi dice che lui sia il figlio del Messia. C'è chi dice che lui fa il caffè su misura a Piagge per tutto il bar. Chi è questo ragazzo con la riga da una parte? Ancora non si sa, non l'avevo capito. Manca no. No, è adesso perché c'è il bret. No, no, è plet davvero. Vai, Sandro! Ragazzo con la riga da una parte, ci scusiamo con il Cane Bianco, i Borghetti e anche Duccio se facciamo i festival sempre le stesse canzoni, ma è stata un'estate molto pericolosa per tutti quanti, quindi fai in questo almeno aver rischiato la vita due volte. Quest'estate siamo andati in Sardegna, la prima sera arriva tu, mi ha fatto ehi, a chi mi sta scominando? Dopo una settimana mi è venuto a pagare da bere. Quanto poesia, aspetta, questa è una canzone, un invito a tutte le donzelle di oggi, belle e brutte, che siano ma sempre belle, le donne sono tutte belle. Ah, sempre oh, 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 oh. Tutti insieme, oh, oh, tutti insieme il pubblico di San Costanzo, oh. Oh, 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 non sento laggiù in fondo. Ha fatto la spoglia, sì! Venuta la gran voglia, lacrime da ste male ai pare, ma perché le portelle da del sangue a feicare lo idio coi caple fanno i spaghetti via salò lì il furmai. Suga nel fan mai, io prima manie per ben, me chiama fan! Oh,
con me che rasa gli ol, se pensi mai rafiol, tra vent'anni chissà chi farà la spoglia, le donne c'han più voglia, se toccherà il parè. Señor, dai don d'aver e fatmi ste piacer, io canto so sincer, la spoglia ve fa me. Il gusto magne, e le spose che spacne. Chiederei al signore con gli scacchetti. E le spose che spacne. Cosa spaccano? E le spose che spacne. Cosa spaccano? Si pensa ma non si dice. Ma è anche minorenne. Signorina, non essere, non sia così volgare. Risposta errata. Fa rima sempre con tavolone, con tufirone e anche con gnarnione. Comunque, se ci pensi, lei non è subito. Anche melone. È probabile che da grande non lo farà. Lei da grande la farà? Forse già lo fa adesso. La fa? Ah, può darsi, sì. La fai anche adesso? Fa rima sa cidrun, dai. Il tema principale della canzone. E le spose che spacne. Iuv le uova sino con fè la sfoglia tavolone rasagnole basta a voi fè la sfoglia o sai coglione sai tavolone a voi è gratuce che carta avete tratto se... pronti che pial dai che spacne iuv spagli sola, sparenca in sua bandona, la voglia da spianè, e da fè la spoglia, viva la spoglia, la spoglia, la spoglia, viva la spoglia, la spoglia, la spoglia, viva la spoglia. Un applauso alle donne che fanno la sfoglia. E che c'hanno anche a voi, eh? Momento sentimentale. Dai! Momento sentimentale, accendete gli accendini. Dedicata da una donna incredibile. Silvia, rimembri ancora quanto il fosso arvulti levne per più di un'ora. Quanta guascia copriva gli appini e non c'era manca più la ghianda per i baghini. E io me gubevo sotto a piacerque, perde da manie,
ma che pure bestie. Pora la scrofa, buraccia anche al ver, tan per Natel e il fascinici mai fer, ma che il ver. Per fare una gran magneta, per fare una gran cena, ma son che io un cristien, e lo me fa pena. Lo, che cor per l'era tutto inghiandit, e appena scossè, boom, del piancit. Silvia! Silvia, rimembri ancora, quanto è il fuoco, servo il tilenne per più d'un'ora. Volta de qua, volta de là, ave spaventati storni, anche a malà. T'arcordi, quante lettere in gran caldo, e da Gigi, a luna in quart, canteva il gal. A luna in quart de notte, vi rendete conto, canteva il gal. E ma Gigi, e li rompeva i coglioni, e continuava a cantè, e io e te, gimne avanti a bestie mie. Sì, un applauso a Silvia. T'arcordi quando arriveva il giorno, era ora da ste su, io aprivo la finestra e ti dicevo: guarda, c'è il sol, guarda le ton, guarda le pien, Silvia, in Civia, sta giù, car bebè. Un applauso al momento romantico. In fondo anche di Champagne Ghianda se ripassano le canzoni sono romantici. Se ripassano le canzoni. Seriamente. Tu sei per me come la ghianda per i baghini. I tuoi occhi arlusne come la punta di una vanga nuova. Tutti insieme con le mani a posto. Sei per me come la ghianda per i baghi, i tuoi occhi arlusne come la punta d'una vanga nova, una voce dolce come il rombo d'una standa che singola la mar. E che belli i tuoi capelli neri come il petrolio. Un applauso, è arrivato il Mister Bistecca e Giovanni Cotica e anche Marchino. Un applauso. Tu sei per me come il pepe del salami, e il mio corpo per te come batta la val e il caviol d'un trattor. Devo i pepe come un contadin, volvemo su patin. Salla mi voce, salla l'anima, sal cor, io te canto una canzon d'amor. Maledetta quella sera, quella troia era mica in cera, e da quando sei partita la mia vita è finita, ricordando le tue tette e mi ammazza. Tu sei per me come la ghianda per i baghi, i tuoi occhi arlusne come la punta d'una vanga nuova. C'ha la mia voce, c'ha l'anima, c'ha il cuore, io te canto una canzone d'amore. C'ha la mia voce, c'ha
c'è l'anima sul cor, io te canto la canzone d'amore. Oh, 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 oh. Un applauso alla canzone d'amore. Bellissimo. Un adesso... altro applauso per il finale. Adesso una storia vera ma mai accaduta. Una storia di un contadino che ha speso mesi e mesi della sua vita dentro la cantina. Perché voleva fare un vino. Ma lui quel vino non voleva berlo. Lo voleva vendere. Sempre meglio spendere i soldi nella cantina che nei night. Dipende sempre dai punti di vista. Comunque questo contadino ha speso i soldi. Grande Canauci, grande. Il nostro ballerino ufficiale. Canauci, Canauci. Non la divisa dei champagne ghianda. Al top. Perché noi abbiamo tutto, a parte il fonico abbiamo tutto. Abbiamo tutto, a parte il fonico e la gnocca che balla. Esatto. Però abbiamo un gnocco. Abbiamo un gnocco, Canauci, grandissimo. Ricordiamo che vi può lasciare anche il numero di telefono, se le signorine interessa, Canauci. Sbatte anche la coda a una certa ora, eh? Certo, anche le orecchie. È la storia di un contadino che ha passato mesi e mesi in catena perché Salvini le voleva venda ma in breconi. Lo Salvini ci aveva fai i soldi, ma Salvini non si fa i soldi. Montesi, sa se fa Salvini. Fino alla festa del vento, la beva pazza la passione, ma durlet come fosse un fiol, alla notte, alla sera, al mattino, per la festa del vento. Passava il tempo e matureva, ogni tanto è nascosta e saseva, brindeva, feva i cicchettini alla festa del vento. Scaletta a campaghine per la festa del vento. Ma quando arrivò la sua cantina, un brevi dice alla schina, la porta c'era il bigliettino, grazie del vento. Grazie del vento. Rideva di sopra la rusina, mentre drichiava i caplezza alla pina, e diceva il serio che c'è, gli apreghe del vento. Era la festa del vino. Cor contadino. Ehi, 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 ehi. La fatta bella, arconteva scena la Graciella, proprio quando arrivò il contadino alla festa del vento. La festa del vento. La
piazza sera il suo intorno in brandi in brieg valerne venne in gran casin bevenne il suo vino e il contadin si avvicinò era in cassetto un gran bel po' urlava in mesa che casin quel è il mio vin, quel è il mio vin, quel è il mio vin, quel è il mio vin. Se non avete capito bene la storia ve la rispieghiamo brevemente. Praticamente il contadino ha fatto il vino per venderlo a questa famigerata festa del vino, perché lui col vino voleva fare i soldi. Il giorno della festa il figlio è andato nella cantina, gli ha fregato l'ape e la botte del vino e l'ha spruzzato addosso a tutti i suoi amici, perché con il vino non si fanno i soldi, con il vino si stringono amicizie. C'è chi apre anche le botte certe volte, eh? No, le botte. E il fiol era cima al cassone, urlava e cantava le canzoni, spruceva e il vin dappertutto, sa somma la botte. Ma sa, sa guadagnet. Chi è che la paghè? Nessun burac che il contadino. E gli ha lasciato manca un bicchiere di vin. E gli ha lasciato? E gli ha lasciato? Niente, proprio... Grazie. Il nostro tempo a disposizione purtroppo sta per terminare, ma vogliamo dirvi da dove... Allora, noi veniamo da un paese, ricordiamo, dai, che si chiama Pieve di Cagna, e questa è la prima canzone che abbiamo scritto nel 2007-2008. Però bisogna che fate il coro con noi. La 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 la! La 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 la! Molto bene, ci sono. Ci sono i signori di qua che sono un po' in silenzio. Dove? No, perché lei è quella che fa la sfoglia, quella ah, di prima. Ah, giusto, giusto, lei. Non hai capito, questo è il quella pubblico dei Dream Theater, tu non hai capito. No, no, no. Allora, mi raccomando, Ta, ta, la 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 la! Con faccia così, la la la! Fai la prova, aspetta, mi giro da un'altra parte. Fa, funziona. Però devi fare quella mossa ogni volta. Fa. Rapaceto! Sappiamo fare bene. Attenzione, attenzione, Sandro. Allora, dai, sovviemma la piccagna. Da non se beve pusse magna. Non fem le semma che marin, ma tu mai niente mi paghi. Se vieni a bevate le nostre bar, come che sa state mai paracà. Veni schiveva chi ha più di re, stronca d'altro viso malgré. Vossetti benvenuti, ma la piccagna, con il champagne ghiande e il buttiglione. Molto bene. Un applauso adesso mi la piccagna. Più coro. Più insomma che. Ci vorrebbe un po' di più coro. Oh, oh, insomma che, dai, tutte e tre. Dai. Dai, tutte e tre, ma che. Avanti. Allora, vai, vai. Vai Lollo,
Allora, un applauso a questa signorina che viene a fare il coro. Prego lì. Un applauso alla Teresa. Proviamo. Il top. La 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 la. E allora, tac, il Senigo che canta le canzoni. E Pino tiene il tempo al banco. La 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 la. La Lea c'è che osserva la sua tensione. Ma Cavarin che liscia il tre bastone. Ne sa Milanda, vede anche a te. La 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 la. Una tomba a Valè. La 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 la. Perché tanta guascia in ce bagna. Perché c'è sempre il sol ma la vigaglia. È stata maledetta la Romagna, la storia la conosci anche tu, che diventa sacerdote il vostro Dio, e la maledizione di Forlì. Un applauso alla la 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 che fa anche la spoglia. Adesso interrompiamo la canzone per chiedere una cosa. Lei ci sa fare la spoglia? No. Come no? Non sa fare la sfoglia. Basta, va a casa. Un applauso. Ultima canzone, un saluto dai Champagne Ghianda, grazie di tutto. Ivuria, Ivuria, un John Dear. A falce la spagnera, ma per fare un bel lavoro tocca avere un bel trattore, sai rutone, sa la forza per lo spesso per la costa. Axe e Marco te, il mio amico Messi il Briec, io il miglior rimbuchet e doppio mandet, proprio Axe e Marco te. Caffè su misura da Atos Ricci. Esodia, comprati un bel Lamborghini o semmai un bel Lamborghini, appena questo ho pronunciato lo dico e prosegue al tanto. E Lamborghini e le bon, bene proprio in grandator. Vria sapeva ma perché ti si stecca, sai ma che io Marco che supeva come un lembro in mezzo all'era, perdeva l'oli per tutto il Lamborghini era il cabron. E Landini lo provet, insomma un vos lo lasciet, o che schiappa un po' mamas, e Landini in frena a cas. Axe, Marco Ted, e il mio amico Messi Briec, io il vigno rimbuchet, e doppio mandet. Momento di partecipazione. Vogliamo vedere sbattere la panza di Cirione. Tutti insieme anche dietro. Fino in fondo, forza le mani su John Deere. Ultima partecipazione. La crema per i calli la prestiamo domattina. Ricordiamo.
ma scusa l'ignoranza mia, ma perché vuoi sto sondia? Perché bel, perché gross, salta rospa, giova in fos. Perché gross, perché bel, salta rospa, giova in grep. Perché bel, perché gross, salta rospa, giova in fos. Perché gross, perché bel, salta rospa, giova in grep. Perché bel, perché gross, salta rospa, giova in fos. Perché gross, perché bel, salta rospa, giova in grep. Forza che il motor c'ha un rombo da campion e su niente da mordere e zondire proprio bene. E il trattor che fa per te, e il trattor che fa per te. Maledetta la Romagna, sempre amici, forza Piccagna, sempre, sempre. Champagnana a San Costanzo, un saluto a tutti. Forza Piccagna, come diceva sempre Che Guevara, hasta la Piccagna sempre. Scusiamo Rapacetto, ma ricordiamo che non siamo dei musicisti. E grazie a siamo dei metalmeccanici. Lo portiamo a casa, grazie, grazie, grazie. Hasta la Piccagna sempre allora. Il bar... Adesso diamo il microfono. Ricordiamo Cirione che adesso bisogna far la conta perché guida la macchina per Argi Chiesa. Scusa, ci ripresenti per favore i personaggi che sono arrivati adesso alla fine? È vero, è vero. È arrivato il nostro leader Giovanni Cotica. È lui, lui. Colui che scrive le canzoni, Giovanni Cotica, quello rosa, ormai nero. La guardia del corpo, Mister Bistecca. Purtroppo in questi anni sono successe cose strane, anche Giovanni Cotica ha eiaculato. Il figlio, Lele Goletta. Male. E il ballerino, Federico Pandolfi, detto Canauci. Il migliore, ragazzi, un grandissimo spettacolo, veramente. È il fotografo colui, Marchino. Colui che viene nel nome Marchino, del Signore. Indispensabile fotografo. Ragazzi, grazie per essere stati con noi, anche a voi la targa del Proloco di San Costanzo, per aver partecipato a Soundfield the Voice. Quindi il fotografo ufficiale. Soundfield Voice! Ale! Grazie Champagne Ghianda! Adesso io proverei a richiamare il nostro poeta dialettale prima di far salire la cantina del Jack e quindi chiamo ancora il nostro Paolo con Asia che ci leggeranno ancora un'altra poesia in dialetto sancostanzese sperando che gli champagne ghianda abbassino un pochino questi, il volume. Questi matti davvero però, Matti è... forte. Ma dove cazzo è Pieve de Cagna? Comune di Urbino. L'hanno detto prima, mai Stagno. Sentita di, mai sentita di. Un applauso e lasciamo il palco a questi due bravi poeti. Pilu e Asia. Futti in basso sta canna. No. Se c'è niente. Oddio. Va bene. Vai. Questa è una poesia... Qualche? Questa è una poesia di Adamo ed Eva. Sono pezzi vecchi che io ho scritto, non è che sono cose così. Allora, comincia così. Dio ha creato l'uomo a sua immagine e somiglianza, ma ha visto che da per lui, dopo 3 giorni, ne sapeva cosa fa,
dormiva sempre, insomma, si annoiava. Una notte è venuta un'idea, quando dormiva gli ha preso la costarella e ci ha fatto una donna. Alla mattina quando si è svegliata, tra il dolore, e vede ma questa gli ha preso il male, e ha detto, ma tu chi sei? E lì risponde. Io sono una donna. E come fai, ma chi dici tu? Boh, ci ha messo, qualcosa farò. Si è guardato la faccia, lì l'ha presa a braccetto e hanno cominciato a girare il giardino. Passa i giorni, i mesi, era tutto scherzo, i giochi, i caprioli, i bacini. Lui dalla mattina presa faceva altro che carica la frutta, sei canestre, e lì più ne portava e più ne mangiava. Quando le feva in casamba lui, piava sempre una fitta da una parte, buttava gli occhi a prendere e diceva, ma cosa l'hai fatta qua? E intanto la storia andava avanti. Un giorno, gira che ti gira, si trova davanti una pianta di mela, bella, rossa, un profumo. Lì non ha capito più niente e gli ha detto. Dai, vai al cordu tre. Lui, vai tu? Tu sei matta, il vedi c'è il cartel che dice è andato al cuore da mangiare? E lì è arda sotto. Ma che ti importa? Non c'è nessun. Tanto l'avranno contato. Dai, pia e va su. No, no, no. Se devo mangiare, pia una canna e buttalo giù. A furia fa il mulino tra la lagna, monta la pianta e la va pia. Lì era per terra e diceva. Piacla grossa, quella malà. Sta attenti, clarame, secca, un tempo già. Manca fa la porta, se la trova per terra sulla mela in mano. Tutta una volta si è aperto il cielo in dopac. Arriva un salvatore e dice così tu, levatelo dai coglioni. Qui si era incasato non perché ha raccolto la mela, ma perché ha allentato una madonna secca quando è cascata. Ma lì l'uomo ha capito che aveva sbagliato. Ma lì l'ha cargata a picco, ma lui gli ha fatto capire che adesso vuoi mangiare e da già faticato. Più su che da passo trovano fuori dal giardino. Tutti spauriti, si danno il guardo, lo guarda ma lì e dice, adendo gin. Adesso sì, aveva bocciato il proprio telpalino. Quella ancora sgaggiava, la maldicenza gli mandava. Lì a Sargira tu devi prendere e dice. E lascia Gì, e fa la lunga per una mela, fa tutto così. Allora si presenta il contadino, gli guarda la palla di occhi, ma tu due dici. Tu fai l'uomo, avrai da lavorare, non ti basterà ogni ora la giornata, avrai dal cur tutta la settimana se vuoi mangiare. Ma te invece non basterà mai quel che porta a casa lui. Non vorrei sempre di più. Tu hai detto bene prima, ma te. E non basterà mai quel ring. Se vuoi fare la signora, avrai da già lavorare in te casino. Io, se l'avessi fatto a me, e il tempo da te, mi avessi preso la costarella per famiglia e avrei fatto causa. E spoltre buona come per causa sua. Grazie ancora, grazie a Pilu ed Asia per questo momento dialettale senza musica, ma... Per tornare... Cosa da fare tu? Niente. Niente, bene. Presentiamo i prossimi. Ragazzi, la cantina del Jack. Prego, salite. Salite, ragazzi. Bene. Ne avevo andata da me prima. Se tu buttitevi... Ma tanto lo accogli gli ospiti, non gli dai da mangiare. Ma come fai? Mica da ammazzare. Allora, siamo caldi, chi? Siamo caldi? Assolutamente. Bene, presentiamo il prossimo gruppo. È la cantina del Jack. Ed è l'ennesima evoluzione di una situazione musicale nata addirittura 26 anni fa e fra poco capirete anche il nome di questo gruppo, da cosa nasce. Mentre a Gallo di Petriano, che è il paese da dove arrivano tutti quanti, si produceva, anche in questo caso ci rifacciamo una canzone cantata poco fa, dove si produceva vino in una piccola cantina, dove Stefano Olmeda, detto Jack, decise appena ventenne di continuare la tradizione di suo padre e di produrre vino. Da quella situazione di amici nacquero tutte le idee per iniziare a fare musica dialettale. Prima con i Drunkers, poi con i Cane Bianco. Max Casoli, ora, decide di tornare alle origini selezionando i brani e le canzoni che si ascoltavano e si suonavano nei primi anni 90, appunto nella cantina del Jack, la sua cantina. Il dialetto è la forma comunicativa più spontanea, secondo loro, e direttamente riconducibile a un modo di pensare legato al territorio, dove l'espressione prende colore e descrive in modo intenso e unico il concetto da esprimere che, unito alla musica, diventa poesia e immagine del luogo stesso. Signore e signori, la cantina del Jack sono Max Casoli, Luigi Tagliabracci, Daniele Fertili e Tommaso Nicolini. Quindi, caro Stagno, direi di lasciare assolutamente... Il palco a loro e di andar via. Sì.
a questo gruppo con questa storia così importante. Guerra, guerra Massimo, abbiamo dimenticato perché... E allora Filippo non c'è meglio. E allora vedi, non... e allora... E un applauso allora, a Guerra Massimo. Guerra Massimo, chi è? Grande Guerra Massimo. Aggiungiamo che è uno dei fondatori della cantina del Zeppelin. Addirittura, e lo lasciate fuori dalla presenza. Però ha fatto una gran cazzata perché inizialmente lui era il chitarrista, adesso ha semplificato un po' le cose, sì. Si è messo a suonare quello strumento lì a fiato che... Cioè 20 euro suoni, non ho capito, scusa. Tu le informazioni non le hai prese, che non è me mai le ha mandate mai loro, giusto, tanto come, giusto, come devo fare? Ma devi fare, l'ho fatto bene. Sta senti, volevo fare... Volevo cantare allora. Dai, signore e signori, la cantina del Jack. Ok, così va bene. Ci scusiamo un attimino. È sempre complicato fare i suoni inizialmente, sistemarsi. Come è già stato detto, noi veniamo da Gallo di Petriano. I nostri inizi hanno la luce diversi anni fa e tutto nasce dalla produzione di vino di un sangiovese. È difficile che il primo tentativo venga bene, però poi vi assicuro che è venuto un ottimo vino. Ma però, come da giovanissimi amici che ci siamo ritrovati in questa cantina a produrre vino, la musica non poteva mancare. E da allora abbiamo iniziato a scrivere canzoni, abbiamo ripreso brani contemporanei dell'epoca, ma abbiamo anche inventato pezzi come quello che andiamo ad eseguire ora. Ed è un brano, ho visto che un po' tutti i gruppi hanno dedicato un pezzo alle donne, lo facciamo anche noi, e questo è Ella Ella. Una bella bordella, grassa tecchia con una vitella. Ella, ella, la nostra teoria, da metà la panza vicina alla mia. Ella, ella, tutto un inciamp, come il beer è persa le camp. Ella, ella, la bieda tra greppia, con le pecre in persa dalla nebbia. Ella, ella, una bella pistetta per Felvin, una buona portetta. Ella, ella, una bella pensetta, dopo aver but, una bella piscetta. Ella, ella, tutto un inciamp, come il beer è persa le gambe. Ella, ella, la bieda tra greppia, con le pecre in persa dalla nebbia. Bordella, grassa tecchia con una vitella. Ella, ella, la nostra teoria, da metà la panza vicina alla mia. Ella, ella, tutto un inciamp, come il beer è persa le gambe. Ella, ella, la bieda tra greppia, con le pecre
coppie. Grazie. Se c'è un po' d'acqua all'orzo, gradiremo. Innanzitutto ringrazio la Proloco che ha organizzato questo bel evento, ringrazio il Borghetti Bucaron Band, quale penso che sia stato la direzione artistica di questa situazione. Che dire, secondo il mio punto di vista, come ho già detto più volte, questo è il vero rock and roll, dove si parla del territorio, l'autenticità, delle situazioni, e dove, come in questo caso, andiamo a presentare una canzone che riguarda un piccolo paese, sempre in provincia di Pesaro, ma che è un po' al confine tra diverse regioni, ed è Parchiule. Non so se lo conoscete. Questo brano l'abbiamo rubato a una grande band degli anni 70, sono i Creedence. Loro l'hanno chiamato in un'altra maniera, ma come usava da noi in cantina, riprendere i brani e interpretarli, però in dialetto. E gin tutti a Parchiule. E gin tutti a Parchiule. E gin tutti a Parchiule. Del cool a Parchiule e je ven su sai sok e je me po duen tok e je ven su sai sok e je me po duen tok a Parchiule e cintu ti a Parchiule e cintu ti a Parchiule e cintu ti a Parchiule. Gin tutti a Parchiule. E gin tutti a Parchiule. La metà molle il cul a Parchiule. E io ven so sai so. E io me potu ento. Grazie. Il prossimo brano invece è un gemellaggio con un produttore di vino, sempre mi hanno preso, non hanno capito il fatto, va bene, l'acqua dopo per i gargarismi. Dicevo, il gemellaggio con, sì, acqua all'orzo, la birra è fatta acqua e orzo e luppolo, quindi magari non ho precisato bene, va bene uguale, comunque gentilissimi lo stesso. Il prossimo brano è frutto di un gemellaggio, dicevo, con un produttore di vino, sempre della zona, dove in un'annata noi ne abbiamo bevuto 2 quintali. Il vino, il produttore di vino si chiama, nominato dalle nostre parti, Cincent. Il vin de Cincent è il pezzo che andiamo ad eseguire in questo medesimo istante. Thank you.
ti svegli presto alla mattina e ti senti già sul mel de schina. Se il dottor t'ha detto magna e chef e la moite far girei pute e non c'è più manca le me stagion. Oggi ti buffo me spacca i madon e la vita sempre più in salita. Tu va avanti a me mi vien da rida. Casca il mondo, casca la terra. Revolution maledetta la guerra. Ieva su dalla migen. Elisir de Cincen. Da magna e chef l'avvocate manda dai sindacchetti la parcella del commercialista se scappia me si imbroia la testa. Casca il mondo, casca la terra. Revolution maledetta la guerra. Ieva su dalla migen. Elisir de Cincen. De vetre cine spes el gabare che tarpera dai squis la bottiglia temperatura ambient la compagnia la mice. Casca il mondo, casca la terra. Revolution maledetta la guerra. Ieva su dalla mice. Elisir de Cincen. Grazie! Prossimo brano, sempre mantenendo queste tendenze desertiche. Blues Dur, Blues Dur. Sono nuda come una statua. È una bella.
Sempre fuori dalla cantina che si poteva fumare, mai, perché il vino si poteva alterare. E allora a quel punto avevamo un gatto che era il guardiano della cantina, si chiamava Ernesto, ed era colui che a un certo punto ci siamo accorti che ci studiava, ci giudicava. E in quelle serate molto particolari, dove l'euforia del vino ci portava all'essenza, quella vera, comunicavamo con questo gatto. E concludiamo con questo brano, tagliamo parecchio perché adesso ci saranno i Borghetti Bucaron Band, scusate. Quindi andiamo ad eseguire l'ultimo brano, che è il Gat del Jack. Vicino ai bidon del Peapod Canyon, del sotto petret, davanti al pret, c'è proprio un bel gat, è cross come un can, e magna in sorcio le caline da morsti Christian, il gat del Jack. Yeah.
bel gat, è grosso come un can. Desertica, io Max, a pipa blu babla bacan tu di blu, tu di blu, yeah. Genial come un tafen, si simpatico come la neve, tra il collo e la camicia, e l'ora fugge e scappa via, e te che passa in slow mai via. Tu di brui, farà poi, tu di brutti, yeah. Saluta, grazie San Costanzo! Allora, Stagno, ti prego di portare sul palco per un saluto con la sua ultimissima poesia il nostro amico Pilu, il nostro amico Paolo, Pierpaoli, per l'ultima poesia, prima di presentarvi questo grande gruppo che ormai consideriamo anche un po' nostra, anche un po' di San Costanzo, la Borghetti Bugaron Band. Ma una dedica alla sindaca. Ma come porti capelli bella bionda, tu li porti alla bella marinara, tu li porti come l'onda, come l'onda in mezzo al mare. Là in mezzo al mar ci sta i camin che fumano, là in mezzo al mar ci sta i camin che fumano, là in mezzo al mar ci sta i camin che fumano, sarà della mia bella che si consumano. E grazie per questo fuori programma. Pilu, il microfono è tutto tuo. Questa è una roba seria.
Guarda, allora questo microfono lo diamo al, all'armonica che ti segue per questa ultima poesia e ti diamo la staffa. Prego, la roba seria. Questa è una poesia. È la romanzina. Aspetta che non è che la romanzina è fatta, la fa il padre e la madre la sera prima che i figli vanno fuori. E allora sono un po' emozionato. Allora la romanzina è così. Tutto in botte. E non l'arpia la macchina questa sera. Piove e il tempo è brutto. E si vede un pantalonato, e sta a casa, e non manca niente. E la fai. Costro, adesso. La fai. Questo è per Sogo, per Frunze. Cosa ci troverai dentro la gabbia, fatto come un po' di allevamento. Alla mattina quando arrivi si è distrutto. Ma cosa troverai tu che divertimento? Dentro a casa fai l'angiolin. Quando si mangia sulla vita ti fa schifo il vino. Ma quando scappi bevi finché non c'hai il gospin e mangia più niente, e mangi più niente, c'hai gli occhi di fuori come ciambotti e fa basta di in giro tutta la notte, si nuzzi come sto qui, si è diventato come i gatti quando vanno in amore, si è armato tutte per le ossa, l'hanno detto, si vai avanti da quel mondo ne so, come girai a finire, ti troveranno 30 qualche forza, come si ferma la macchina davanti a casa, il corso batte fit fit e gli scurvolano la finestra per non far finire da nessuno da scorso guardando dietro di scuro tu muoi e non puoi più e mamma e mi fa dormire si sente a parlare pensa anche che succede qualcosa che ne stanno comblando tanto lì soltanto quando senti apri il portoncino ma lì allora si sente finalmente nudo a te dormire e fa basta questa compassione. Grazie, l'emozione ci sta tutta quando una cosa è bella ed è sentita. Quindi ancora un grandissimo applauso al nostro grande Paolo Pierpaoli. Grazie mille. Bene. Nico, dove sei? Arriva Nico. Bene, io non, per la Borghetti Bugaron Band non vorrei leggere assolutamente niente. È una band che da oltre 25 anni ci allieta con le loro bellissime canzoni che parlano del nostro territorio, soprattutto del territorio di Fano. Loro nascono nella zona del Porto, sono portolotti e non si vergognano di dirlo, ma nel 2014 hanno inciso il loro ultimo CD che si intitola Vien Giù e in questo CD ci sono ben due canzoni dedicate al nostro paese, al nostro comune, ma in modo particolare alla piccola grande città di Stacciola, Stacciola di San Costanzo, dove da diversi anni Nicola Gaggi risiede e ha pensato bene di dedicare ben due canzoni a questa bellissima, a questo bellissimo nostro paese. E una è dedicata alla Sagra della Crescia. E vorrei dire prima di lasciarvi ai grandissimi della Borghetti Bugaron Band che da pochi mesi sono diventati anche cittadini benemeriti del nostro comune perché hanno il 16 di maggio di quest'anno hanno ricevuto all'interno del Teatro della Concordia durante la presentazione del loro CD la benemerenza civica del comune di San Costanzo. Questa è una cosa che soprattutto a noi amministratori comunali ci ha inorgoglito tantissimo e pensavamo che fosse un passaggio giusto e obbligato di immensa riconoscenza verso questo gruppo che ormai sentiamo anche un po' nostro. La Borghetti Bugaron Band è anche un po' un gruppo di San Costanzo, direi. No, Nico? Sicuramente. Per un terzo. Grazie. Allora, io come si sa... Ho seduto in piedi, sono alto uguale, quindi automaticamente devo signor abbassare l'asta perché tutti quelli che mi hanno preceduto sono più alti di me, ma questa è una cosa... grazie a tutti, grazie soprattutto
a chi ha organizzato, che come al solito ha fatto una gran fatica, a tutti gli amici che sono venuti. Un grazie immenso, questo lo devo dire, l'ho detto prima per radio, ma bisogna dirlo, a Flower, che è fatti vedere, dai, Flower, che è l'anima, dai, di questa cosa, perché lui l'ha inventata, questo tipo qua, che non lo vedete mai sul palco, perché non canta e non suona, ma è stato lui che ha avuto, bravo, l'idea di unirci tutti, ed è un grande merito e bisogna fargli un applauso. E adesso, vabbè, cominciamo, facciamo una canzone che nasce da una foto, sarebbe una diapositiva, ma ormai noi diciamo una foto perché le diapositive ormai non le conosce più nessuno, è una diapositiva dove c'è un'immagine, sono due bambini all'asilo, quelli di una volta, quando si andava col grembiule, il fiocco, che mangiano la minestra. Uno sono io e l'altro è quell'attrezzo lì. Per dire da quanto tempo è che ci conosciamo e che navighiamo insieme in sta barca grande, bella, che ha fatto un sacco di strada e che, anche se ormai cominciamo a essere, insomma, un po' attempati, non ha voglia di fermarsi, per fortuna. Avem voglia ancora di navigare e infatti navigan! Fotografia che avrà Milano o anche più, che mangia la minestra infilati tu un grembiul, chi potrà di che un si te l'altro sui, chi è chi ragaz in te che il video, la chitarra tra le mani, la vita davanti, ermi già tutti insieme, ermi già noi, anche se a volte distanti, e ci trovan sempre anche a chi abbandona per un conno navigar in un barco. Ognuno c'ha la sua gabina, mo c'ha trovando tutti sul ponte, e non c'è bisogno di tanti discorsi, basta un'occhiata, una parola e continua. Anche il mare in tempesta e lascia il posto, ma la bonaccia e quante tempeste non arriva. Rio farà la rotta a sé, sta cabina che pareva nud belle mac e non era manca più ye, mo furia de spunsa lo aperta la porticina e finalmente arvista il mar e vo che ri tutti malino navigar. C'ha la sua cabina, mo c'ha trovato tutti sul ponte, e non c'è bisogno di tanti discorsi, basta un'occhiata, una parola e continua, che è il mare.
marcia e quando le tempeste non arriveranno, il cirio farà la rompersi naviga che tanti no, hey! E ci sa l'inferno del mondo e tutti su rancor perché si no e finché si no dai strength for che arriva un altro e un do vai vai va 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 vai va va va. Morisci a te, già. Morisci a te, ti ma che, no, Non c'è un presto. Allora, il Cirio quando dice morisci a te è perché, cioè, praticamente, ha sete. Muoini purtet l'acqua che suffende. Tra l'altro, la prossima canzone è una canzone che parla di uno che sta e ha una festa. Però è quello sfigato della festa. Gli altri sono tutti dentro che si divertono. Lui è addetto a cuocere la carne o il pesce, cioè alle granelle e al focone, quindi sta di fuori da solo e c'ha come unica compagna la birretta e sta lì davanti e cuoce e pensa a tutto quello che succede dentro, che si divertono, mentre fuori succedono un sacco di cose che tutti i giorni ascoltiamo alla radio, alla televisione è una quantità tale di informazioni che noi non riusciamo più a recepire. Cioè veramente a un certo punto siamo saturi di cose, un uomo da solo non può sopportare tutto il peso dell'informazione che abbiamo addosso e allora questa persona pensa e pensa davanti da solo, davanti alla gradella con il bicchiere di birra in mano, dice io questa sera non voglio pensare a niente, io non ce la faccio, non è cattiveria, non ce la faccio, voglio, sto qui, sto con la mia birra e almeno per questo momento, scusate tanto, ma voglio tenere gli occhi chiusi e la canzone infatti si chiama Occhi Chiusi. È tutta un'altra parte, ma chi non c'è più niente, solo il divertimento, e han portato la musica, birra vino sfumante, c'è chi dentro una buta, ci vede tutto il mondo intanto, brilla la carbonella, sa più alto il fumo, ma chi tra le gradelle gli non veghe mani su, la compagnia è dentro e gli de fora coccia, non ho voglia di discura e manca di pensare, gli vuoi stare un come da per me, non vuoi sapere sfamelo ben, quel che c'ho in quel bicchier a seda fugo, io
occhi chiusi ma il mondo cravella rustita mago oggi sì e ma no. Hey! Ti scuri del pesa la mulica ma le quincia è fristuta la vita e chissà quante piace. Hey! Ho fatto una rustita, salpangrata condita, ho fatto macaron e i ravioli sarron, te messi avan sur bait, te seguito un filet, brutulati in tel guancel e incartate il pan, ma chi se magna per caffè, ormai se campa per magna, mi piacere di sapere. A seda miretta fugo e gli occhi chiusi ma il mondo gradella rustita mago oggi sì e ma no. Hey! La vita è comincia qua sol se scorcia il pan e non c'è puffa niente e intanto vien giù il mondo e no e ci incurce badan a magna finché sne pensam al pornono muriva fa cutu caramano. Che chiusi ma il mondo gravella rustita mago oggi sì e ma no. Grazie. Attenzione, attenzione che arriva filo. Oh, un ringraziamento al barista, applausi al barista perché il barista allora la prossima canzone visto che il portatore di birra nonché barista nonché vice sindaco nonché assessore l'ha citata prima questa è una canzone nel parroco che magari questa sera la dedichiamo a tutti quelli che questa sera hanno lavorato per realizzare questa cosa, perché è una canzone che parla della gente che per amore del proprio paese, del proprio territorio, a volte magari in estate sacrifica le ferie, il tempo libero, si sbatte, si fa fatiche incredibili che per professione non farebbe mai. Non ci sono stipendi capaci di pagare il lavoro che fanno i volontari delle associazioni. Chiaramente io l'ho scritta parlando della festa, della sagra in cui lavoro e in cui ho il cuore e l'anima, oltre che la casa e la mia persona, che è la mitica sagra La Crescia, La Staciola, prodotto tipico regionale, unico prodotto tipico regionale per una sagra, e la canzone non è altro che la descrizione di tutto il lavoro che si fa per arrivare fino a lì, per poi arrivare quando è finito a mangiare tutti insieme sotto il cielo stellato, ben coscienti che le feste finiscono presto e poi bisogna smontare tutto e c'è da rilavorare un'altra volta.
La canzone si chiama E ora. E ora, de carga il carretto, sa tutta la roba, e metta sulle luci i feston. Dai a cura per fa interpeur. Fuori il frigo fai la scuola, per stenda tutti i fi e fai i parcheggi, riempi il paese, sale e fasce. E te guarda che cresci e vedi l'abbondanza, ma che è tutto al carluce, mo proteine e la pancia, e perché il te c'è, te prende in parola, quando c'è nemi forni, li tutti alla stagiola. La lista per tutta la spesa, metta la cassa in fondo alla discesa, e alla fine fai tutti con te. E tutti a sperare che poi non fa la piova, la cresce non la nega è tanto buona, ce ne vuole il sol di prima agosto. Ora che arriva sta fiume la gente sposa, cresce la salsiccia, sal prosciutto, e intanto chi fatica è distrutto. E te guarda che cresci e vedi l'abbondanza, ma che è tutto al carruce, o proteine e la panza, e perché finte c'è, e la panna lavora, quando c'è dei forni, e tutti alla stagiola, quando c'è dei forni, quando c'è nevi forni, di tutti alla stagiola. E dopo il Seicle Fest, durme poco, tocca smontare ogni cosa, san con malinconia, che pro s'Armagna e s'Arbir. Tu sardegne sotto il cielo, tu sardegne sotto il cielo. E te guarda che cresci e vedi l'abbondanza, che tutto tocca luce, molto bene la panza, e perché pinte c'è, e la padella vola, quando c'è nevi forni, in tutti alla stagiola. E te guarda che cresci, e vedi l'abbondanza, ma che tutto tocca luce, molto bene la panza, e perché pinte c'è, e prende in parola, quando c'è nevi forni, di tutti alla stagiola, quando c'è nevi forni, di tutti alla stagiola, quando c'è nevi forni, di tutti alla stagiola. Grazie! Allora, siccome noi, come dicevamo prima, abbiamo una certa età, come tutti i motori vecchi, purtroppo consumiamo molto benzina, olio, cioè, i motori vecchi, e quindi do tre pezzi. Massimo sul palco, Massimo sul palco. Seria. Massimo Guerra. Salute. Massimo Guerra. Arriviamo. Chi è il prossimo? Saluto a tutti voi, a tutti voi che siete qua. Vai Max. Allora, come prima facevo notare Samuele di Radio Smeralda, diceva, ma si vede proprio che questi quattro gruppi sono amici, sono diventati... C'è stato il fisarmonicista degli Champagne Ghianda che suonava con Duccio e il suonatore Laguasso, di guarda che nefnita, ma chi?
Adesso facciamo un pezzo dove abbiamo come ospite graditissimo Guerra all'armonica. Un applauso. È un compagno, è un compagno. Un compagno bon, si dice dalle parti nostre. La prossima canzone è una canzone semi-ironica, racconta la storia, è una specie di monologo. Dovrebbe essere un dialogo perché lui e lei, ma lei sta zitta. Lei ha parlato prima e gli ha detto: a me mi piacerebbe tanto, ma tanto, tanto, tanto. E lui gli ha detto: ti piacerebbe tanto, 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 sa me? E stranamente succede una cosa incredibile, perché solitamente i maschi non fanno così. Lui cerca di dissuaderla. Non solo, gli enumera tutte le motivazioni per cui sarebbe il caso di no. Tutti i suoi difetti, le cose per... lascia perdere. Non è il caso. E quindi è un blues al contrario, perché di solito il blues è la canzone di un uomo che canta solitamente un amore sfortunato per la propria donna. Questa è la canzone di un maschio che dice: guarda Nenè, a me che lasci perdere, perché non è il caso, ma che sono dovuto un disastro. Tant'è vero che non è un blues, è blues, B-L-U-S. È un blues fanese, è un blues che non si capisce, è una roba che è proprio... io avrei finito, potrei spiccinciare, ne so, avrei fatto un po' via. Mi dici cucè, cubrissi da me. Mi dici cuè, che avria da fa. C'ho la testa come un blocco, tocca che spieghi me. Mi dici cos'fai, sao come me, fum troppo sigaretta, bevo troppi caffè, soppin da sciacche sgranci. Insomma, nini mia, so troppo vecchi. Che non c'è se dagli occhi e non c'è se dagli orecchi, che io non so né arne perdi, insomma, so tutta arciabla, che c'ho la testa per il pizzo a praria, come un rasma, per cadere sta strada, gli c'è via, sono bicicletta. Ma perché? Dici anche a Xomel che c'ha la faccia sfatta, cas, e non dormi per niente. Io son gran sinà, so sempre al bar, le sborni sei compagno, ancora feina. Pianeta mia, c'è salia. We'll be right back.
sax, guarda, armonica. Chi c'è? Allora, oggi quando siamo arrivati c'erano gli allenamenti, penso, dei ragazzi, perché qui sotto c'è un campo da calcio. E eravamo un po' noi, ah, quando a riagosto a giocare una partita? A Feila, però. Chi lo fa? 5 minuti a te. Perché sembra strano, ma noi una volta giocavamo a pallone. Correvamo proprio per il campo. Brocchi, eh? A riempire tutte le partite. Sempre, ma più si perdeva più c'era gente che chiedeva di venire a giocare con noi, perché era una squadra bella, perché quando qualcuno sarbaltava c'era sempre qualcuno che dava una mano per tirare su, perché dava gusto a giocare insieme. Vincere era una cosa relativa, anzi sapevamo benissimo che non avremmo vinto mai, ma perdere sempre non è un motivo buono per smettere di giocare, e quindi noi continuavamo. Continueremo anche adesso se potessimo, invece ni la facciamo in più, continuano a suonare quelli là, ancora la sfangan e Malì e aveva il borghetto anche Malì, finché la fai, ragazzi, non ve liberate, no, e non hai avuto tu il borghetto così. Atletici, Cirio è particolarmente atletico. Dice: non sono atletico, sono sportivo. Del senso che è caffè sport. Capite? C'è un can. Se stai distante, se gioca il sabato pomeriggio, che c'è il sole o che ne fa un baril, dietro la fari rutilato per il campo, no brocchi sicuri, no brocchi senza scant, no massa de scarpò, no imbriacò, mo che altre giochen solo al palò, no ragazzi, si una squadra e già venna maglia gialla e del mezzo la riga nera, e questa è la bandiera, e questa è la bandiera. C'è la maglia gialla e del mezzo la riga nera, e questa è la bandiera, e questa è la bandiera. Magro conta roscio, Baldo Betto e Gazzi capitano. Pazzo Mazza Palomo, Aguzzi e Giovanni, Puce Conta e più Gine. De fuori Iaio Gene e il presidente, davanti Nicoletti e Puce Facco, che ha da bruciare i tabacchi, perché non c'avete la maglia gialla e del mezzo la riga nera, e questa è la bandiera, e questa è la bandiera, che non c'ha una maglia gialla e del mezzo la riga nera, e questa è la bandiera, e questa è la bandiera. Squadra senza campione, i soliti quo, la sporta è Pina Zeppi, però la spalla sempre netti. E arditi, uruguaggi.
e il cor è del mes del canto. E se tarpanti c'è un te da una mano, e allora no, curin del can curin, che per da sempre mi chiamo di fond per frila te. E questa è la bandiera. Grazie! Diego Persipente, pensi, ragazzi, prima volta nel mondo, Persipense. A Persipense in che... Ente se doma... Allora, la prossima canzone è dal titolo al nostro ultimo album di canzoni e si chiama Vien Giù. Cos'è che vien giù? Vien giù quello che capita. Le cose naturali, la pioggia, la nebbia, la neve. Io l'ho scritta molto prima del 2012, quando poi la neve è arrivata sul serio. E quando la neve è arrivata, quell'anno mi ricordo che c'era un sacco di gente che angoscia perché non c'erano... Non viaggiavano le merci nelle autostrade. E c'era la paura che si fermasse tutto poi alla fine per una settimana. Io e Elisa abitiamo in un borgo comune di San Costanzo che si chiama Stacciola, che sono 50 abitanti. A parte il fatto che è il posto più bello del mondo, ma questo l'abbiamo già detto, un sacco di qualcuno lo sanno tutti. Però noi siamo rimasti veramente isolatissimi. E siccome ci siamo dati una mano l'un l'altro a spalare davanti a casa di tizi e di caio o nel tetto di chi aveva magari problemi perché c'era troppa neve e poi alla fine ci si trovava tutti dopo aver lavorato a mangiare da tizi e da caio tutti insieme stranamente perché da noi solitamente cene non no, proprio una cosa rarissima che... e per noi quella settimana di neve penso sia stata tra le più divertenti della nostra vita. La natura bisogna prenderla come viene ed è meglio perché forse quando capitano le cose basterebbe una chitarra, un litro di vino e aspettare insieme che passi, perché poi passa e poi si ricomincia e non c'è nessuna tragedia. La canzone si chiama Vien Giù ed è proprio la neve vista da due persone in una piccola casa di un piccolissimo paese. È nuta giù di sera, nuta giù dal gris del ciel sui tetti. E ci ha lasciato de stuc e chi star curdava più.
proprio bianca, e mamma mia quanto era bella. Cadeva, cadeva, e sotto i piedi slava, se rifulava salvente, anche a Timur se attaccava. Brillava tanto che se la guardavi fit, magari t'accava. Brillava tanto che se la guardavi fit, magari t'accava. E io e te manchit la finestra, i nas taccati di vetro, non ci resta che Gesù ci la veda dal terras. E in bianca un melograno, e il giugio del capanin, e vien giù pian pianin, e in bianca anche al paese, che vedi quante c'è, cucini segni e te. Radica mal, non si ha fatica, fino a sta tre lundi. Man, non si ha fatica fino a stare lì. Thank you.
tutti, grazie a tutti gli amici che sono venuti qua questa sera. Grazie, grazie a tutti voi che ci siete stati ad ascoltare. Hey, ciao! Pleti, scennati Pleti, vivente Pleti, amore di Pleti. Tu mi manchi, viste Caruso, vista blu Madonna, che alla fine il mondo spartirà, a fatica senza sapere che sino fino a tu. Al DVD, le scarpe di fiori, ste girate quadri, che contiene un sistema che c'è di raggiù per la scarpata, i me fermi in stediel, cabine coste mura fu. Su questa spirata c'è sciampessette dietro che rompe gli stivali, e allora avanti bacassoni coi carri e ta ta ta, e vedrete quant'è bella la libertà, che non stupra tutta sta allegria, che non conde energia per combattere con fa. Fatti rumà, anche in mente guerre che hanno fatto gli stili, era anche bande sangue che puce anche adesso, e la buona gente il mese a combatta tra i delinquenti e gli innocenti, tra canarmate e trattori, tra carusine e carusel e il carusone d'amor, ne viene un mago che aveva verso il pincio fu potente al carnevale. Sono i tuoi carri e ta ta ta, e vorrei te con te la libertà. Lasci avanti te su questa sfilata, c'è sempre sempre dietro che non vedisti mai. E allora avanti pacca soli con i carri e ta ta ta, e vorrei te con te la libertà. Che non ho stupra tutta sta allegria, che non conta energia per combattere con fa. Su dal pincio vega il biel, la gente getti carne mascherata e la musica la vita, che va laggiù in fondo, chissà che da macchina per la riscossa del mondo. Allora avanti paccassoni con carri e ta ta ta, e vorrete con te la libertà, agiamo al vivo su questa spirata, e sempre siete dietro che non feristi mai. Che non conta energia per combattere con fa, che non stupra tutta sta allegria, che non conta energia per combattere con fa, che non stupra tutta sta allegria, che non conta energia per combattere con fa. Ciao a tutti, grazie! Ancora un grande applauso alla Borghetti Bugaron Band. Dot la faga il calic. Anche a loro la targa ricordo di questa bellissima serata organizzata dalla Proloco. Grazie di cuore. Grazie. Vorrei chiamare sul palco tutti i gruppi che si sono esibiti e anche i volontari della Proloco per chiudere con una bellissima foto di gruppo. E quindi ringraziamo... Ricky, dai, tocca a te, Ricky, vieni su. Tutti Riccardo, volontari, un applauso Riccardo, a Riccardo Omar. Renzo, Ricky,
Ricky, vieni su, dai, è ora. Anche dai, tutti i gruppi, per dai, favore. Ragazzi, venite su. Champagne e Ghianda, Ducci, tutti, sono la guassa. Tutti. La cantina del Jack e la Borghetti che è naturalmente qua. Tutti, Ricky, dai, tocca aspettare sempre a te. Un grazie di cuore a Flavio Notar Francesco per l'assistenza tecnica. A Flower, Riccardo, tra gli organizzatori. A Filippo, a Filippo, a grande, a Radio Smeralda, a Radio Smeralda, tutti gli ascoltatori che ancora ci seguono. E la che spende radio qui. A Fanno TV, ringraziamo i ragazzi che ci hanno seguito. Bravi, bravi tutti. Al fotografo Emanuele Meme. Riccardo, Felicioni. Vieni oltre o no? Ecco i nostri mitici volontari con l'inconfondibile maglietta gialla. Presidente Andrea Triani. Sara, Ricky, Anna, Cristian, Cristian, Titan. Ci siamo per la foto. Grazie, grazie ancora a tutti. Duccio, i suonatori della guassa, champagne e ghianda, la cantina. Parlate del piano, Borghetti, Bugarobè. Parla piano, c'è la sposa che dorma. No, no, niente, dai, Ricky, c'è Ricky, la sposa dai. Che dorma. Oggi niente, assolutamente. Assolutamente. No, tu dai, dai, tu devi salutare. Veramente, grazie ancora a tutti voi. Ciao, per essere stati qui con noi e al prossimo anno.